con Futrell che scatta dalla pole, 2 vittorie nelle sue precedenti manche, Bais primo e terzo, Maurizio scatta dalla fila esterna, Casper Rose e Giuliano Lesina alla seconda fila, il semaforo rosso, via! Scatta molto bene la fila esterna, Giuliano Lesina si fila in mezzo e quinto Bais, probabilmente per il numero 309 il Fernando Alonso. Il Van Racing, Marcus Lange, andiamo alla chiocciola, lo abbiamo visto Alesi quinto ancora Giuliano, Baizza, S terzo Baizza, l'Energy secondo al comando di Cristin Futrell, second, Energy number 41. Casper Rose second, all right, he's on 1 section, 1 car out of the race, and F.A. Alonso running slow. C'è per seguire anche lo scatto di Leo Lorandi, Leonardo Lorandi ancora una volta scatti dalla casella numero 29, ma già molto avanti. Futrell leader, Casper Rose second, Maurizio Baizza third, Logan Sargent fourth, Giuliano Esequito, Cusmaini sixth, vediamo subito dov'è, Lorandi è già 19esimo, Leo Lorandi è già 19esimo, è dietro lui Domenico Cicognini, passa ora Masrul Isaac, number 25, Jerry Schreiner out, con Marcus Lange, che sta passando ora, in difficoltà tecnica, Jerry Schreiner is the driver, the German out of the race, in technical problem. Felix, not Jerry Schreiner, but Felix Arnold, this is number 11. Waller, Futrell once again in the course of the second lap. Julian Sum, Yannis Picche, Pavlo Picche, Enza, Davide Lombardo nono, Seba Fernando decimo, Jacopo Pieno undicesimo, Leo Lorandi già quattordicesimo, sfruttato Mattia Ferrari quindicesimo. E guardiamo la lotta per la seconda posizione, Maurizio sfruttato Casper Rose is inside with Logan Sargent, have a look for you to start on stripes, Gilda Logan inside. At the entrance of the technical turns, Logan Sargent third, Rose fourth, and Giuliano Resi quinto, Cusmaini sixth, Yu Yang Sung seventh, Sung, oh no, Sung over sixth, Giuliano Alesi, Cusmaini seventh, Davide Lombardo ottavo, scopertato Yannis Picche, Seba Fernandez decimo, Leo Lorandi tredicesimo, con Mattia Ferrari hanno scopertato Ugo Ferman. Giuliano Resi è sempre raggiunto in testa, intanto guardate Haveluca, su number 355, e il Seba Fernandez sta lottando contro questo Yannis Picche. Siamo nel corso del quarto passaggio, quarto giro, Francesco Carletto che stavolta è riuscito a prendere via, Marcus Lange si ritira sicuramente, sta girando troppo piano, va chiuso il Forex, preso leader, Yu Yang del Chinese over six, Giuliano Alesi e Leo Lorandi già dodicesimo, Leo Lorandi dodicesimo alle spalle di Seba Fernandez, Jacopo Pieno lo ha scavalcato e noi andiamo a seguire il recupero, eccoli proprio con Giuliano Alesi in testo, con i Cusmaini dietro di sé, c'è Lorandi che ha perso qualche posizione, eccolo con il numero 351, Leo Lorandi infatti il dodicesimo, non c'è Seba Fernandez davanti a lui. Siamo nel corso del quinto passaggio. Futrell, second Maurizio Baizza, third Logan Sargent, then Casper Rose, Yannis Picche, Seba Fernandez decimo, Jacopo Pieno undicesimo, Leo Lorandi dodicesimo, Domenico Cicognini sfruttato Mattia Ferrari quattordicesimo, il Francesco Carletto ventiseiesimo. Dobbiamo seguire la lotta per la seconda posizione. Maurizio Baizza è stato raggiunto Logan Sargent da Casper Rose, è lontano Max Futrell, the gap, the advantage of Max Futrell is 1 second border, 1 second half, e quindi secondo me il vantaggio di Futrell nei confronti di Maurizio Baizza. Vediamo anche il terzo passaggio, vola davvero Ricky Free Driver is blind on the track of the South Side attacking. Ora Leo Lorandi si sta avvicinando, Jacopo Pieno
dove quindi dovranno sicuramente finire nella top 10 in tutte le 4 manche di qualificazione, in tutte le 3 manche di qualificazione che andrà a disputare questa, lo ricordiamo, è già la terza per lui, sì. Siamo già alla fine di questo percorso di qualificazione. Settimo passaggio, Futrell è sempre il leader. Oh, intanto vediamo mettere molto sullo sporco il Casper Rose, Dennis, il Aero GTM. And Yu Yang Sun e l'Alex infatti scavalcano più pole position con il cammino Yu Yang che viene eseguito Casper Rose, Sixta, Davide Lobato settimo alle sue spalle, Kushmaini 8, Yang City 9, Seba Fernandez resiste in decima posizione, alle sue spalle il Johnny dai Walters di Jacopo Pieno e Johnny Pieno, Leonardo Lorandi. La manovra più difficile ovviamente questa terza manca per Lorandi. Emma Benson, another one very good race by the Swedish Emma Benson. She's the 20th. Futrell, 8 lap. Now we are in the second portion of the second half of the race. Yana City, the German overtakes India, Kushmaini, Seba Fernandez alle sue spalle, speriamo che solo intanto Mattia Ferrari, scollegato Damir Taskalov. Seba, bravo attacco su Kushmaini e Lorandi, alla staccata dei meccanici, Lorandi scavalca Jacopo Pieno e si porta in 11ª posizione, si gira per vedere dove è il suo avversario, poi si scusa Lorandi, ma lui sta portando una top 10 che non gli può mancare per andare direttamente nella finalissima di domani. Have a look to Logan Sargent, have a look to Logan Sargent. Logan Sargent very close to Maurizio Baista, only got 2, solo 2 decimi il distacco di Logan Sargent, l'americano della Ricky Slim, ora della Ricky Slim Motorsport, che cerca di avvicinare Maurizio Baista. Intanto Alesi ha sempre preso il Casper Rose e Sema e c'è il contatto, lo staccato dei meccanici e Mattia Ferrari che entra su Dan McDonald, coinvolto anche il cittadino anche Noah Miller. Mattia Ferrari dei suoi finali è andato all'attacco, alla staccata dei meccanici. Max Futrell, lap number 10 for the Britain, the gap is just 2 seconds of the P2O. Logan Sargent third. Ecco infatti la classifica che vede un cambiamento drastico delle posizioni, ma intanto seguiamo la Logan, si gira Maurizio Baista alla S, si gira per capire dov'è Logan Sargent che se lo ritrova proprio alle sue spalle, sempre un distacco di 2-3 decimi, non di più, da 3 seconds the gap between the USA Logan Sargent and the Venezuelan Maurizio Baista. Another one lap number 12, 12º passaggio, non cambia niente, là dietro invece c'è lo scatenatissimo Gianni Spicci con Seba Fernandez, possono attaccare l'indiano Kushmaini. Have a look, Kushmaini, Gianni Spicci and Seba Fernandez with the Iron Baby Races in battle with the German and the Milan. Ed eccolo infatti, ora c'è Seba all'attacco di Gianni Spicci e lo scavalca Seba Fernandez. Cavalca Gianni Spicci da nono, Lorandi si avvicina pericolosamente, sono ancora nel corso di 12º passaggio, ne abbiamo ancora 3, Lorandi ancora concreta la possibilità di entrare nella top 10, ecco Max Futrell alone, Mattia Futrell, Baista, Logan Sargent, Yu Yang, ora Seba Fernandez, come Gianni Spicci, Lorandi alle sue spalle, Seba quando è attacco dall'indiano Kushmaini. Jacopo Pieno 12º, Cittadini 13º, Mattia Ferrari 14º, Emma Benson 19th, Federico Malvestiti 20º. Questo è il secondo degli italiani e delle ragazze in gara Damir Taskalov out of the race, Lars Solan 26th, ma no more, even him out of the race. Futrell
lap number 14, Logan Sargent overtakes Mauricio Baissa. Logan Sargent overtakes Mauricio Baissa. And the USA second. We are ready to see a double by Equity Motorsport. Baissa non si sa, è pronto a replicare Mauricio Baissa all'americano. Intanto il quartetto comandato da Seba Fernandez. Seba ha sfruttato Cuspaini. Seba tavolo orange all'interno, entra nella top 10 perché adesso lottare Janne Spicchi. L'orange è decimo, ancora prima di iniziare il decimo passaggio. Baissa intanto ha sfruttato ancora Logan Sargent all'ingresso del decimo, chiuso all'inizio dell'ultimo giro. Baissa secondo, chiuso Logan Sargent terza. Julian Porta all'inizio quinto, Castro Rose sesto, Lombardo settimo, Cuspaini ace, Seba Fernandez Stein. Baina ha incominciato Seba Fernandez nelle curve del termine. Intanto Logan Sargent alla chiocciola, Baissa, guardatelo, manda all'esterno, ma Baissa all'attacco di fermo alla S. Baissa però troppo vicino, si gira, guarda dove Logan Sargent, seguiamo al termine, e the decimo turns, Logan outside, Baissa inside, cross the line and no! Whoa, winner is Maximilian Futrell, second Baissa, third Logan Sargent, fourth Yu Yang, quinto Giuliano Regini, sixth Castro Rose, settimo Davide Umberto e Cuspaini, nono Leonardo Lorandi, che ha scoperto sia Janne Spicchi e Senza e Seba Fernandez.